Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Umberto Saba, La Capra. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco ed iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo alla poesia di Umberto Saba, La Capra. Ho parlato a una capra, era sola sul prato, era legata. Sazia d'erba, bagnata, dalla pioggia belava. Quell'uguale belato era fraterno al mio dolore. Ed io risposi, prima per ceglia, poi perché il dolore è eterno, ha una voce e non varia. Questa voce sentiva gemere in una capra solitaria, in una capra del viso semita, sentiva querelarsi ogni altro male, ogni altra vita. Bene, molto particolare questa poesia e racconta questa metamorfosi, diciamo, questa connessione tra l'autore, tra il poeta e un animale legato e per certi versi dolorante. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale, iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti! Grazie! Grazie!